Ciao, il trade che sto per mostrarti l'ho effettuato il 18 luglio sul cambio dollaro australiano dollaro americano. Le tecniche, ho combinato diverse tecniche. Praticamente ho cercato di sfruttare un rimbalzo su un supporto, un doppio minimo. Qui ovviamente il doppio minimo non è perfetto perché in questo caso c'è la solita caccia agli stop che forma una barra doji abbastanza accentuata. Inoltre, secondo la tecnica della barra doji inside, il prezzo potrebbe giungere a questo livello qui, ossia al livello del massimo della barra che precede la barra doji. Ora ti faccio vedere cosa è successo. Sono entrata, ecco. Allora, questo è il time frame 15 minuti. Puoi notare tre minimi più alti consecutivi. Ciò significa che il prezzo potrebbe salire secondo le tecniche di Joe Ross e, e quindi cerco un mio primo obiettivo molto prima del livello che ti ho descritto in precedenza, perché comunque un time frame troppo ampio. Quindi cerco il mio primo obiettivo al contatto più o meno con la media mobile, poco più sotto. Le tecniche ehm, dei tripli minimi consecutivi più alti le puoi trovare sul libro Day Trading di Joe Ross. In ogni caso ti spiegherò con calma come funzionano, adattate ovviamente alla mia operatività. Praticamente quando si manifestano tre minimi consecutivi più alti, il prezzo potrebbe salire quando avviene la rottura eh, della dell'ultima barra che forma appunto il minimo più alto, che sarebbe questa qui, la rottura del massimo. Il prezzo comincia ad andare verso la mia direzione. Il mio stop loss è abbastanza stretto. Ovviamente il primo stop loss cerco di tenerlo mentalmente in modo da non avere problemi. Sto mandando un po' avanti perché il trade dura un bel po'. Ecco che ho chiuso 2/3 della mia posizione con circa 10 punti di profitto e come al solito inserisco il mio
stop loss sopra il livello di entrata. A questo punto non ho più alcun rischio e gestisco l'altra parte dell'operazione. Il mio obiettivo è sempre questo livello qui, però ovviamente si vede, si vedrà in base a come si comporta il prezzo. Come vedi, motivo per cui sono uscita è che a livello della media mobile solitamente il prezzo rimbalza e potrebbe andarmi contro, quindi alla fine preferisco sempre prendere un piccolo profitto e lasciar correre gli altri eventuali profitti senza più alcun rischio. E ti assicuro che non è un modo per limitare i guadagni, anzi, è un modo per limitare le perdite. Mando un po' avanti così vediamo cosa succede. Il prezzo è un po' incerto, quindi decido di abbassare ulteriormente eh, il mio time frame per gestire l'operazione, quindi vado sul 5 minuti. Questo è ancora il grafico orario. Il prezzo si trova più o meno a metà dal mio secondo obiettivo. Questo è il 5 minuti, si forma una barra doji. Potrei decidere di uscire, però vista la media mobile che si è un po' appiattita, decido di rimanere nel trade e tanto oramai non perdo più nulla e vedo cosa succede. Ecco, il prezzo sfiora il mio stop loss. Diciamo che sono stata abbastanza fortunata e, e non lo tocca. Però ovviamente se l'avesse toccato non mi sarei dovuta far problemi perché comunque l'operazione non sarebbe stata in perdita. Sto mandando un po' più avanti così ecco la correzione che ha sfiorato il mio stop loss. Ora il prezzo sembra voler risalire. La media mobile intanto si è un po' curvata nuovamente verso il basso e inoltre
Le bande di Bollinger si sono ristrette, ciò vuol dire che i volumi si sono abbassati notevolmente. Ecco la barra d'oggi sul 15 minuti. Il prezzo sale ancora un po', ma è ancora lontano dal mio secondo obiettivo. Qui si formano altri tre minimi consecutivi, massimi più alti consecutivi. E sono un segnale che il prezzo potrebbe raggiungere quello che è il mio secondo obiettivo, sempre che non tocchi prima il mio stop loss. Ma anche questo c'è in conto, quindi continuiamo ad andare avanti così velocizzo. Questo è il mio obiettivo. Il prezzo però fatica a prendere forza. E si forma un'altra correzione. Una piccola barra doji. Ciò mi fa sperare in un possibile nuovo rimbalzo. Eccoli i tre massimi consecutivi più alti. Quindi resto nel trade. Perché non ho segnali di uscita secondo la mia operatività. Il prezzo sale lentamente. L'obiettivo è ancora lontano. Ecco che si forma un'altra barra oraria. Vediamo cosa succede. Questo è il 30 minuti. E avviene un altro rimbalzo sul 5 minuti su doppio massimo. Il prezzo non vuole
ha poca forza. Quindi adesso, nel caso il prezzo superi questa barra di inversione, il minimo di questa barra di inversione, ho deciso di chiudere la mia posizione con il profitto raggiunto, anche con quest'ultima parte. Il prezzo è praticamente fermo e poi raggiunge lentamente quello che è il mio nuovo stop loss mentale. E qui chiudo il trade. Il prezzo poi dopo ha raggiunto il livello prefissato, però non ho alcun rimpianto perché comunque il guadagno, un piccolo guadagno c'è stato, che ora ti faccio vedere. Ecco qui. Con la prima parte dell'operazione e questa è la seconda parte dell'operazione. Sull'articolo di riferimento che trovi nella descrizione del video puoi vedere il grafico con il grafico orario con quello che è successo dopo. L'obiettivo infatti è stato raggiunto, però senza di me, ma non ha importanza. Ora ti saluto e ti rimando al blog Trading Forex Online se hai voglia di continuare a seguirmi. Ciao, buona giornata.